Avevo pensato di fabbricarvi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, dì qualcosa. Babbo! Degnatemi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro! Da un minuto all'altro! Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Ascoli! Lo sei miniamo, nasce una piantina. Stragolmati i zecchini. Sono stato derubato! Perché che non è un prigione? Non è un prigione! Che sta succedendo, naso? Sshh! Non c'è! Non c'è! Non c'è! Non c'è! Non c'è! Non c'è! E qua puoi il ciuchino Pinocchio! Aiuto! Non c'è! Paolo! Pinocchio!